Bitch, stop asking me, sto fumando back nelle trance shit. Ehi, ehi, what's up my G? Hai sopra ma chain Bulgari bling. Cioè io cantavo da quando ero proprio bambino. Tipo ero a casa di un mio amico di famiglia. E avevo tipo questo registratore, no? Che mi registravo, cantavo. Sono cresciuto con questa musica, praticamente ormai ce l'ho in testa, nel sangue, sì. La musica fa parte di me, io quando mi sveglio la mattina ascolto la musica perché sto bene quando ascolto la musica. I got drugs, he scared for guns, ha avuto un glow up, later he become a thug. Chiamate da quel plug, ha preso fiducia, ora spara quello là. Policies outside and he started the run. L'unico modo per rispondere agli insulti per me alla fine con la musica, non sono uno che parla. Se devo morire un giorno, se devo morire basta che muoio da leggenda, no? Buongiorno, buon pomeriggio a tutti quanti, Tony Vibes TV. Siamo di nuovo qua, sapete, no? T for Tony, V for Vibes. Siamo sempre qua e oggi abbiamo qua il nostro fratello CJ Barkley. Esatto. Siamo qua per fare due chiacchiere, per conoscerlo meglio, quindi sapete, no? Allora, come stai? Tutto a posto, tu? Tutto a posto. Com'è andato il viaggio per arrivare fino a qua? Ah, tutto bene, tutto tranquillo. Tutto bene? Sì, sì. Niente traffico? No, niente traffico, non mi sembra. Solitamente nei weekend un po' di Vabbè, la traffico. mattina, quindi... Ok, allora, intanto benvenuto qua su Tony Vibes grazie. TV e raccontaci un pochino di te, fateci una piccola presentazione. Allora, io mi chiamo Lorenzo Sì. Dumitrescu, ho origini rumene ma sono nato in Italia, nome d'arte CJ Barkley e vivo in una provincia di Bologna che si chiama San Giovanni in Persiceto e niente, faccio musica e provo ad andare avanti. Nice one, nice one. Quindi i tuoi genitori vengono da Romania? Sì, Ok, però tu sei nato qua? sì, a Bentivoglio. E sei mai stato in Romania? Quando ero piccolo sì, però non era non è che mi piaceva a me, No? no, non fa per me. Però magari quando sarai un po' più grande ci andrai di nuovo. Forse perché eri più piccolo. Sì, può essere. Adesso non è nei miei... I tuoi pensieri. Esatto. Dai, magari più avanti ci andrai. Ok, sento che hai detto che ti chiami CJ Barkley. sì. Dove hai scelto questo? Allora, il nome l'ho scelto da il gioco GTA San Andreas e praticamente mi piaceva il personaggio CJ. Poi dopo, essendo che giocavo anche ad NBA Alla sulla PlayStation. Play, sì, esatto. E mi piaceva il nome, dovevo mettere un nome per la carriera del giocatore e tutto, allora CJ suonava bene, però non volevo mettere CJ normale con la e la C e la J, allora ho messo anche la Y, suonava bene. E Barkley perché da una maglietta, che è questa qua blu, Sì? è praticamente un giocatore dell'NFL che si chiama Barkley, non mi ricordo il nome precisamente. E niente, i miei amici tipo l'anno scorso mi chiamavano Barkley perché sai com'è, c'era scritto proprio sulle spalle qua dietro. Allora niente, quando mi sono messo a fare musica dovevo mettere un nome, no? Allora ho detto, CJ Barkley suona bene, ci sta. Quindi insomma sono due cosi, uno da San Andreas Sì. e uno perché c'hai la maglia di Sì, esatto. Nice one, CJ Barkley. Bel nome. Ok, vediamo una cosa. A livello di studio come sei messo? Allora, studio, ho la terza media, poi ho iniziato le superiori ma non è che è andata bene, sono stato bocciato l'anno scorso, adesso non ci vado più. Basta? Sì, basta. Cioè a Adesso, 16 anni hai smesso la scuola? sì, adesso suono musica. Non hai più voglia di studiare? Non fa per me, cioè non è che perché la voglia ce l'ho in generale su Sì? tutto, perché sai com'è, però non è nei miei obiettivi, ecco, la scuola. Ok, quindi hai altri obiettivi, insomma. Sì, la musica. Va bene. Adesso stai facendo qualcosina, stai lavorando qualcosina? Sì, oppure- no, cioè a parte la musica per ora niente. Come lavoro normale sto cercando un lavoro, qualcosa così, sai com'è, perché magari ci potrebbero essere problemi legali visto che non vado più a scuola, però per il resto Ok. solo musica. Nice one. Vediamo. Allora, prima mi raccontavi che hai smesso di andare a scuola per fare musica Sì, a 16 anni, sì. ok? Ma come mai a 16 anni c'hai già in testa di fare musica? Cioè, sei giovane? Perché, sì, sono giovane, ma perché
Cioè io cantavo da quando ero proprio bambino, Mhm. tipo ero a casa di un mio cioè amico di famiglia, e avevo tipo questo registratore, no? Che mi registravo, facevo tipo, cantavo così. Adesso, cioè, dovrei andarla a chiedere a lui. Mhm. Quindi, e niente, sono cresciuto con questa musica, praticamente ormai ce l'ho in testa, Ce l'hai in nel testa? sangue, sì, fa parte di me. Allora, boh, così, mi piaceva, avevo le idee chiare, allora mi sono impostato sulla musica. Sei un piccolo Eminem, sei. No, Eminem no. Ok, vediamo. Prima di andare sulla musica, vediamo un po'. So che giocavi anche a calcio. Sì, giocavo a calcio, avevo iniziato fine 2016, poi dopo ho smesso l'anno scorso quando è morto Maradona, mi ricordo. Mhm. E niente, sì, andavo bene, il giusto, sai com'è. Dopo un po' ho smesso perché un po' col Covid, un po' con... non mi trovavo più bene con l'allenatore e tutto, allora ho smesso, ho deciso di dedicarmi alla musica perché io già, sai com'è, qualcosina scrivevo già, giusto per così. E poi dopo basta, ho detto forse la mia strada è la musica, ho iniziato, ho fatto le cose seriamente verso marzo e adesso i risultati pian piano stanno arrivando. Ok, ma per poter abbandonare, cioè hai abbandonato la scuola, hai abbandonato il calcio Sì, per fare la musica, sì. vuol dire che, cioè, ti piace proprio? Cosa hai visto nella musica che hai dovuto abbandonare queste due cose qua per fare la musica? La musica fa parte di me, io quando mi sveglio la mattina ascolto la musica perché sto bene quando ascolto la musica, non c'è niente da fare. Qualcuno c'ha, non so, appena si sveglia all'allenamento, io c'ho la musica. E cos'è la musica per te? È uno stile di vita probabilmente, perché non so, io ascolto praticamente rap, trap, comunque, e quindi sai com'è, in base a quello che ascolto, comunque che ho sempre ascoltato, probabilmente adesso sono quello che sono grazie anche alla musica, sicuramente, e poi anche io nella vita così, però per me è fondamentale. Ok, ma non è che hai abbandonato queste due cose per fare la musica perché sai che adesso, sai, puoi avere delle ragazze perché comunque sai, no? Ah, no, No? io sono fidanzato. Sì? Sì, sono Sì? fidanzato. Hai l'amorosa? Sì, sono... Quindi sei fedele? Sì, sono fedele, sono Sicuro? felice. Sì, al 100%. Da quanto è che sei fidanzato? Ufficialmente sono 5 mesi, però cioè, ci frequentiamo da di più, molto Ah, tempo. ok. Però sì, però non è un tanto... Non è per quello? No, non è per quello, è un fatto proprio che mi piace la musica. Perché mi tanti piace da giovani fare. adesso sanno che in questo mondo qua, quando entri, sai, alle ragazze Sì, piacciono sì, queste cose, quindi Ah, molti probabilmente fanno musica magari per ottenere qualcosa. ottenere qualcosa, Sì. soldi, ragazze, però io cioè, non è che lo faccio principalmente per quello, ovviamente per i soldi sì, quello ovviamente, però è un fatto che mi piace la musica e mi piace fare, allora sono una persona ambiziosa Ok. con gli obiettivi. Va bene, vediamo. Quando è che hai iniziato esattamente a fare musica? Esattamente, proprio dici registrato tutto. No, proprio l'inizio. le prime volte che hai allora iniziato. settembre credo 2019 avevo iniziato a scrivere così giusto per divertimento, no? Sì? E andando avanti così, poi dopo mi son fermato perché vabbè, ancora non capivo bene, perché ancora poi giocavo a calcio, quindi sai com'è. E poi dopo poi c'è stato il lockdown, Mhm. a maggio 2020, tipo ho fatto una canzone con un mio amico la prima volta così, e già ovviamente avevo ansia sul microfono, non avevo mai registrato in vita mia, però mi sentivo bene, cioè sentivo qualcosa, no? Mhm. E niente, poi dopo vabbè, quella canzone alla fine non è mai stata rilasciata e per un tot mi sono fermato, quindi l'estate scorsa. E poi dopo verso novembre dell'anno scorso, ottobre-novembre, ho iniziato a scrivere un po' di più, ma perché ero già convinto che dovevo andare a registrare, magari uscire con la prima, però ancora non ero un granché a livelli di testi, no? Mhm. E adesso da marzo ho iniziato a fare le cose seriamente Mhm. e ogni giorno, cioè io quando ho ispirazione, quando sento qualcosa, scrivo anche una frase soltanto
E niente, io principalmente scrivo la notte, no? Tipo dopo la mezzanotte, non so, perché sono più ispirato, sono più tranquillo, concentrato. E adesso pian piano le cose stanno andando bene, sto crescendo. Ok, vediamo, quando hai iniziato proprio all'inizio, com'era la situazione? Perché comunque, sai, amici con cui giri, Sì, sì. gioco a calcio, ragazzi, poi a un certo punto c'è CJ che ha iniziato a fare musica, sai, è un po' Sì. strano. Allora, inizialmente quando sono uscito comunque con la prima canzone, no? Comunque con le prime due, avevo molti amici, quelli con cui sono sempre stato. Adesso pian piano sto crescendo, mi supportano meno, cioè anzi con alcuni proprio non ci parlo neanche più. Ma io non ho fatto niente alla fine, cioè io stavo andando avanti per la mia strada e certe persone sono allontanate e basta. Ho visto comunque nei tuoi commenti delle tue prime canzoni, comunque ci sono delle critiche, Sì, sì, figlio di critiche, papà, critiche, vai a sì, lavorare, cioè... non è così, non è così, però sì, è normale, fa parte del gioco alla fine, le critiche e niente, con le prime due sì, sai com'è, ci sta, gli insulti, tutto, poi dopo ho iniziato a capire, no? Sì? Magari devo fare cose più seriamente, ho iniziato a farle seriamente, ho visto che di critiche non ci sono poi così state tante, infatti l'unico modo per rispondere agli insulti per me alla fine è con la musica, non sono uno che parla lì, fa quello, fa quell'altro, quindi sì. E come li prendevi quei tipi di commenti di quando li vedevi? Come ci rimanevi? Li prendevo a sorridere, alla fine, cioè, non gli davo tanto peso alla fine, non sono uno che dice, Madonna, questo qua mi ha scritto, questa cosa qua, no, ho paura di continuare, no, a me non mi interessa proprio di nessuno, sono un tag life proprio. Ok, allora vediamo. Diciamo che adesso comunque le cose stanno andando bene, no? Sì, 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 E pian piano. so che stai facendo delle collaborazioni Sì, con... sì, sì. hai fatto una canzone con un ragazzo americano. Sì, produttore di Polo G, DJ Aio. Sì? E come sei riuscito ad arrivare a fare collaborazioni con... Vabbè, niente, praticamente mio padre, che è il manager, mi fa da manager, ha così iniziato a scrivere, così, visto che è una persona grossa, inizialmente per una produzione musicale che per ora è in real life, e che per ora è la mia hit su Spotify. E pian piano così comunque ho iniziato a seguire sui social, ci seguiamo a vicenda, mi commentava le foto. A un certo punto abbiamo fatto un featuring proprio, che è uscita settimana scorsa, Rockout su Spotify. E niente, abbiamo altri progetti in serva e basta. Cioè, Punta in alto. per uno che ha appena iniziato da poco, cioè comunque diciamo che sei già arrivato a un buon livello, no? Perché tanti hanno Sì. iniziato ma non hanno l'occasione di incontrare certa gente, Sì, capito? ognuno ha il suo tempo, io mi ritengo abbastanza fortunato, diciamo, quindi poi io non sono uno che snobba, qualcuno non mi credo nessuno, infatti io non sono nessuno, però sì, pian piano sto salendo, è una cosa molto positiva, sono molto contento. E la tua parte nella canzone, quella che avete fatto, puoi cantarcela un pochino? Allora, fa I got drugs, he scared for guns, ha avuto un glow up, later he become a thug, chiamate da quel plug, ha preso fiducia, ora spara quello là, policies outside and he started the run. Questo è il primo. la Ragazzi, prima io parte. non ho capito niente comunque, cioè, non è il mio, quindi, cioè, hai capito? Quindi, cioè, Io scrivo da solo, eh. sì, cosa hai detto in quella frase che hai detto adesso? Allora ho detto, ho la droga, Sì. e lui ha paura delle armi, Mhm, ha avuto un glow up, quindi è cresciuto, mhm. e dopo è diventato un criminale, e chiamate da quel plug, vabbè, e ha preso fiducia, ora spara a quello là, e quindi ha sparato, la polizia è fuori, quindi ha iniziato la corsa, the run, la corsa, quando c'hai la polizia dietro, tutto, e Wow. basta. Quindi hai scritto tu, tutto tu. Tutto io, scrivo sempre io da solo. E da dove ti vengono le ispirazioni di scrivere? Non lo so, dipende dal beat, cioè il beat se mi trasmette un'energia positiva, scrivo, dipende dal beat alla fine, da come sono ispirato anch'io, da quello che c'ho in testa. Poi
probabilmente anche da quello che ascolto, cioè se prima ho ascoltato una canzone d'amore mi verrà da scrivere qualcosa. Oh, ok. E vediamo, che tipo di genere fai te? Allora, io diciamo che faccio trap, trap, rap, qualcosa così, però non è, no, forse probabilmente più per i testi, magari più rap, però la sonorità, magari trap, e adesso sto cercando di spostarmi verso i suoni di Chicago, americani, perché sono quelli che spaccano alla fine, Sì. quindi... Quindi a te piacciono gli stili americani, insomma? Sì, io da quando ero bambino che ascoltavo Lil Wayne, Lollipop, che è la canzone di Lil Wayne quando Sì. ero proprio bambino, oppure 50 Cent, Chris Brown, sì, molti. Quindi se io adesso ti chiedo di farmi qualcosa adesso, sul momento, ce la fai? No, non lo so. Non ti viene niente in mente? Non mi viene in mente, adesso sono concentrato sull'intervista per questo. Non ti viene in mente oppure niente? Nessuna ispirazione? Vediamo. Lo sai, io sono CJ, non parli tanto, io non parlo con i miei. Ehi, collane sul chain, 24/7 sto lavorando, ok, wow. Wow. Così sul momento. Posso provare Niente anch'io? di che, vai. A me non viene in mente niente, hai capito? Siete Sì, voi sì. quelli... Dipende dal momento, magari sai com'è, sei concentrato su una cosa, non ti viene l'ispirazione, anche quando scrivo certe volte non è che sono sempre ispirato, non è semplice, Sì? sai com'è, magari le persone pensano che sia facile, lì scrivi due stronzate, ma in realtà non è proprio così. Ok. Anch'io pensavo fosse così, sinceramente. Poi dopo ho notato che Non è facile. non è facile, anche perché se vuoi sfondare non devi essere banale, devi essere... Non devi essere comune come gli altri. Esatto, devi avere le tue idee chiare. Devi essere diverso. Esatto, devi essere diverso. Vediamo. Allora, so che adesso stai facendo un po' di collaborazioni. Collaborazioni, sì. Raccontaci un po' adesso, oppure quello non puoi raccontarci delle cose che devono uscire. Ma posso dire qualcosina se volete. Allora, Ok. c'ho da fare un video su una canzone molto grossa Sì? con un videomaker abbastanza grosso, collaborazioni sempre americane, per ora sempre Chicago per ora, perché il mio nome comunque ho notato che ho molti follower da Chicago Da adesso. Chicago? Sì. E basta, per ora questo. Wow. Ma quindi direi che fra poco dovresti andare in America, secondo me, perché... Purtroppo non ho i documenti, quindi fino a 18 anni non posso fare niente. Mamma mia. Mm. Allora papà si deve dare da fare per portarti sì, lì, perché... infatti perché tipo Aio aveva detto che, sai come ho fatto la canzone, voleva fare un video, Sì? ha detto di venire in America, ma io non sono a posto con i documenti, non riesco a venire, purtroppo. Sarebbe stata una figata, però... Vabbè, comunque sia, finché ci sono i contatti, Sì, quello ovviamente. appena avrai 18 anni la prima cosa che farai è... E volare a Chicago, esatto. Ok, vediamo. Diciamo che è iniziato da poco, no? Però comunque ormai sei... 8 mesi, no, da febbraio, quindi siamo a ottobre, quanti sono? Diciamo sì, più o meno. 8-9 mesi circa. Come lo vedi questo mondo della musica? Da quando sei... Abbastanza complicato, perché non c'è, sai com'è, le persone magari tendono a fotterti così, magari ti illudono, magari sai com'è, all'inizio fanno tanto gli amici, quelli che sono disponibili, poi magari non lo sono più. Non è semplice, però con la giusta intensità e tutto si arriva in qualunque posto, cioè in qualsiasi ambito, qualsiasi cosa tu faccia, tutto. Ed è bello questo mondo della musica, ti piace? Per ora sì, però sono sicuro, cioè da quello che ho notato l'industria musicale a livello di etichette non è proprio così bello e tutto, ovviamente. Cioè i soldi ovviamente sì, ok, ti arrivano, però anche lì devi stare attento. Però sì, per ora, per quello che sto vivendo io adesso, diciamo che mi piace. Cioè a me piace più che altro andare in studio, registrare, lì mi sento bene, proprio mi sento come a casa. Ma adesso hai un studio tu a casa oppure... No, ancora no, però pian piano sto cercando di farlo. Ah ok, stai creando qualcosa di tu a casa? Sì, sai com'è, perché io per andare a registrare devo andare a Carpi, quindi è un po' lontano, quindi io cerco di farmelo in casa, così almeno non devo... Esatto. Sì. Ok, ti chiedevo, una tua canzone che
che ti piace di più per adesso, che sta andando? Così ce la canti... Allora, per ora è IRL in Real Life, che per ora sta andando bene su Spotify, quindi vai, io canto un pezzettino. Ok. Bitch, stop asking me, sto fumando back nelle trench shit. Ehi, ehi, what's up my G? Hai sopra ma chain Bulgari bling. Questo è il ritornello. Wow. E questo qua invece cosa racconta in questo? Questo un po' così, solita vita in generale, comunque com'è, è anche un po' divertita così, non è molto complicata da capire, non c'è proprio un messaggio principale, qua è una cosa, sai come te l'ascolti, ti piace ascoltarla, sei rilassato, non è una cosa complicata tipo, però sì, le parole ci sono, cioè il testo c'è. Ma poi, per voi rapper, no? Ogni canzone che fate uscire ci deve sempre essere un messaggio dietro, oppure certe canzoni vengono Dipende. Dipende da quello dipende da quello che vuoi fare tu. E sicuramente un messaggio ci dovrà essere, perché al giorno d'oggi il messaggio è fondamentale, probabilmente. Comunque un testo fatto bene, scritto bene, non delle stronzate così. Però non per forza, cioè magari poi dipende da come te la senti tu, è in base alla fine da quello che da te, perché se devi stare a pensare a come le persone vogliono che fai le canzoni e tutto, cioè non ce la fai, quindi deve prima piacere a te, poi dopo se piace a te automaticamente potrebbe piacere anche agli altri. Agli altri, sì. Nice one. E come lo vedi il rap in Italia? Diciamo che non seguo molto, però i pochi che seguo, comunque i big probabilmente seguo, cioè seguo Sfera, Rondo, Shiva e mi sembra basta. Diciamo che per ora in Italia quello che mi piace molto è Rondo. Cioè non è che lo ascolto tutti i giorni e tutto, perché come ti ho detto io sono uno che sta sull'americano, no? Però lui sta spaccando, ha uno stile tutto suo. È uno stile proprio americano, nuovo, fresco, non è italiano comunque, non è la solita roba che senti. E poi lui c'ha, cos'è, 2001, quindi c'ha 20 anni tipo. Siamo tutti giovani. Sì, alla fine il rap è per giovani. Siamo noi quelli vecchi che... No, vecchi no, beh. E come sempre sta a livello collaborazionale con quelli italiani, oppure te? Con l'Italia ancora niente. Sì, io ovviamente punto... L'America, perché, sì, io punto in grande, perché se non punti in grande, se punti a cose piccole, dopo sai com'è. Però sì, mi piacerebbe fare una collaborazione italiana con qualcuno di abbastanza conosciuto, comunque farmi conoscere anche in Italia abbastanza. Cioè alla fine tipo con Aio e mi sono fatto conoscere un po' a Chicago, ho dei follower di Chicago, quindi vorrei fare la stessa cosa in Italia, però in Italia è un po' più complicato da fare. Complicato, sì. Ma quindi vuol dire che sai l'inglese, se comunque... Sì, un pochino, dai. Oppure non sai l'inglese, ma quando si tratta di scrivere ti vengono? Quando si tratta di scrivere mi vengono. Quando devo parlare, quando devo parlare come quando devi fare 2+2, che c'hai quella paura che vai sulla calcolatrice e fai lo stesso, cioè vado sul traduttore per sicurezza, perché sai com'è, non voglio fare brutte figure, scrivo delle cose sbagliate, magari dico una cosa, la scrivo, cioè magari senza, sai com'è, per la paura scrivo un'altra cosa, l'altro capisce un'altra cosa, un casino, quindi per sicurezza per ora vado sul traduttore, perché non c'è altro da fare, non voglio sbagliare. Quindi comunque le cose le pensi e poi... Sì, esattamente. Però a 16 anni complimenti. Grazie. Wow. E quali sono i progetti che c'hai adesso? Allora, i progetti che ho adesso... Allora, c'ho 5-6 inediti e vabbè, in una devo fare il video che ho detto e adesso vabbè, a parte alcune cose che devo fare dall'America e tutto, probabilmente puntare a un'etichetta, sai com'è? Perché l'etichetta magari non ti nota subito, quindi se tu c'hai certe determinate cose, tipo certe determinate canzoni che hanno un diverso stile, testi diversi, comunque ti presenti, sai come magari se sono interessati, tutto, quindi per ora questo. Ma hai provato a contattare qualcuno per qualche collaborazione che non ha funzionato per adesso?
Aspetta, non mi sembra. No? Per ora no. Eh, Cioè, oddio, sì, ho scritto così giusto per a degli italiani, sai com'è, però come ti ho detto in Italia non è che... È dura, è un po' Sì, difficile. è dura, non ti considerano molto. Vogliono Però... tutti i soldi? Non lo so, questo non lo so. Non lo sai? Non mi ha risposto ancora nessuno. Vediamo, qualche canzone che deve uscire, Mhm. poi non è ancora uscito, tuo. Mm. Vuoi fare qualche spoiler prima che esca? Vediamo, dai. Ok. My name is CJ Bobby Poster in a black, ehi, I'm sipping wack, ehi, fumando quel gas, ehi, dentro le trenches non ci trovano quegli up, sto facendo ancora trap, sempre lì con quella gun. Questo ritornello di un inedito big che tra poco uscirà. Quindi insomma ne hai tante che devono uscire adesso, Sì, eh? sì, molti con dei testi semplici, però belli, altri con testi magari un po' più complicati, altri che parlano della mia vita. Così la vita d'artista, normale. Nice one. Quindi ora ci pensa il papà a fare tutto... Sì, lui da manager? mi fa da manager perché per ora, cioè, mi fido tanto della mia famiglia alla fine, non è così, perché alla fine, cioè, magari la gente, come ti ho detto, ti vuole fottere, Esatto. quindi non ti puoi fidare di nessuno. E per ora sta facendo un buon lavoro. Beh, oh, Vabbè, ovviamente. quando diventerai un grandissimo artista, dici, smetti infatti. di lavorare, che ci penso io a te o no? Ovviamente, ma anche perché alla fine, cioè lui sta lì, rompe il cazzo alla gente, proprio detta come va detta, no? Allora, è così. Vuole il bene per suo figlio, no? Sì. Ci sta. Lui crede in me come io credo in lui, io credo in me stesso, in primis comunque. Non sono uno che tipo fa musica e dice non lo so, boh, magari, forse un domani, no, io proprio sono convinto, perché se non sei convinto non puoi fare Non ce la nulla, fai. infatti. Nice one. Quindi dove vuoi arrivare con la musica? In America. Sì, perché sai com'è? Io sono nato con quella musica là, no? Allora mi piacerebbe comunque arrivare proprio magari a degli artisti che ascolto tutti i giorni, dico minchia, ti ascoltavo, adesso sono qui con Sono te. qui con te, sì. Però ovviamente adesso pian piano sto puntando comunque, si parte, cioè tu hai degli obiettivi grandi, no? Ma si parte pian piano. Sì. E quindi adesso sto puntando comunque all'Italia, comunque alla mia regione per ora, pian piano, no? Mhm. Poi dopo, una volta che ho la regione, lì l'Italia, posso già puntare all'America, però stranamente adesso è il contrario, cioè, il contrario, sì. infatti adesso la prima collaborazione è americana, tutto, mi supportano da Chicago, poi non mi ricordo ho diversi ascolti anche da New York, Brooklyn, Chicago, poi non mi ricordo altri posti. Comunque sì, ho molti produttori musicali che mi seguono, americani, molto forti. Cioè, che non sono magari non troppo conosciuti, comunque, però sì, Bene. Stavo guardando la collana che c'hai al collo. collana, il nome CJ. Te l'hanno fatto? Sì, l'ho comprata così, giusto per il nome, mi Cioè, piaceva. te lo sei fatto fare? Sì. Wow. E ne farai altri? Appena ho i giusti soldi, sì. Quindi per ora stai guadagnando qualcosa dalla musica? Sì, il giusto sì. Vieni pagato da YouTube? Da qualche YouTube parte? no, YouTube non paga, cioè YouTube non paga quasi niente, Niente? praticamente. Perché comunque c'hai un po' di views su YouTube, quindi... Sì, ma da quello che ho pagare. notato, cioè da quello che so, YouTube ti inizia a pagare dai 1000 iscritti. 1000 iscritti, sì. Credo di sì. Invece su Spotify è diverso, su Spotify ti pagano a streaming. Ah, ok, quindi vieni già pagato da Spotify. Sì, però adesso c'è un problema con certe determinate cose, però sì, comunque i guadagni ci sono, non sono esageratamente grandi, però... Però qualcosa, sì. Sì, per essere a 16 anni che fai musica da indipendente da 8-9 mesi, ci sta. Sono contento di come sta andando avanti. Nice one, CJ. Allora, vediamo. E da quando hai iniziato a fare la musica fino ad oggi, secondo te c'è stato qualche miglioramento in te? Sì, quello sicuramente. E che voto ti daresti da 1 a 10? 5. Perché, sì, 5 perché arriverà il giorno in cui, cioè quando arriverò a 10, vuol dire che sono già conosciuto, comunque proprio impostato bene, comunque
famoso e tutto, la gente mi supporta. Per ora 5 perché diciamo che, come ti ho detto, non mi considero uno famoso perché alla fine non è che sono famoso, quindi però posso dire che la mia crescita, che è partita da zero, adesso, fino ad adesso è buona, quindi 5 è giusto per ora. E a tutti quegli amici lì che ti hanno abbandonato nel momento in cui quando avevi iniziato, cosa diresti a tutti quegli amici lì? Ma niente, non meritano. Va bene. Io ovviamente rispetto tutti, non sono uno che va a cercare rogne, non sono uno che va a insultare, io sto per i cavoli miei, voglio fare la musica, non ho altro da fare, più che altro che mi ha trattato male e cose così non mi interessa, ovviamente io porto sempre rispetto a tutti, sono una brava persona alla fine. Esatto. Ma ultima domanda, un artista che vorresti incontrare? Qualsiasi? No, non qualsiasi, uno che tu dici, oh, questo artista qua se lo incontro un giorno sono contento. Anche americano? Sì. Ti direi probabilmente Quavo dei Migos. Quavo? Sì. Aspetta che adesso lo chiamo. O magari, sai, come Travis Scott, sì, ovviamente, però forse sai com'è? Io sono un grandissimo fan di Tupac. Forse Tupac? Sì, magari nessuno l'avrebbe mai detto, ma sì, Tupac, cioè uguale a tutti i film, tutte le serie, qualsiasi cosa. E purtroppo è morto, sai com'è? Anche tipo io King Von, seguivo King Von, è morto l'anno scorso, cioè lo seguivo tutto così, tutto Muoiono tutti. la vita, cioè così in America alla fine, non è come in Italia qua che fanno, dicono, alla fine non è così. Però sai che questo mondo della rap è bello, però è anche un po' pericoloso. Sì, probabilmente sì, perché più cresce l'invidia degli altri e quindi magari si creano problemi e poi più cresci. Ovviamente se tu parti da zero magari il problema è un problema piccolo, perché Esatto. sei ancora quando sei famoso e ai livelli stellari il problema è già il più grande, no? Quindi è un problema mondiale quasi. E quindi sì, è normale che sia tutto pericoloso, alla fine è così. E non ti spaventa, non hai paura. No. Ma senti oggi questo rapper è morto in macchina. In America si sente, capito? Se devo morire un giorno, devo morire, basta che muoio da leggenda, no? Basta che vengo riconosciuto come quello che sono, non mi interessa. Non ho paura, anche perché qua in Italia non è che non corro pericoli di morte così. Esatto. Però il tuo sogno è vivere in America. Mi piacerebbe, sì, però essendo che sono italiano, per ora sto qui e tutto, punto all'Italia. Appena magari un giorno, quando avrò preso tutta l'Italia, magari tipo ai livelli di sfera, no? Lì posso anche dire pian piano, però alla fine anche lì, cioè, se tu sei un rapper e vai in America, che sei un italiano, cioè alla fine cosa vai a fare? Perché tu sei italiano, no? Italiano, Quindi devi esatto. iniziare di nuovo tutto da zero. Sì, che sì. ci sta, magari sai come quando sei in Italia, hai preso talmente tante cose, hai tutta l'Italia, che magari sai come vai lì per sentire di nuovo quell'emozione che sentivi all'inizio. Però ovviamente è più difficile se parli un'altra lingua, andare in un altro paese e cantare. Sì, esatto. Ovviamente la popolarità aiuta, però sì, è complicato. Però sì, mi piacerebbe ovviamente, perché lì la vita è diversa, non è come in Italia, che non puoi fare niente, purtroppo, però vabbè. Ok, nice one, CJ. Allora, se vuoi lasciare i tuoi contatti, Instagram, Allora, Facebook. Instagram, CJ Barclay, con 3 i finali. E YouTube CJ Barclay, Y con la Y finale, Spotify, Apple Music, ovunque. Basta. Vuoi lasciare un messaggio ai tuoi follower, seguaci? Credete sempre in voi, alla fine io non sono nessuno per dirvelo, però sto crescendo pian piano, quindi credete in voi che i risultati arrivano pian piano. Non ascoltate il giudizio degli altri. Se volete intraprendere una strada musicale, qualsiasi cosa, dovete essere consapevoli di quello che potrebbe succedere, non vi spaventate, fa parte del gioco. Insomma, ragazzi, comunque CJ sapete come fare, no? Aiutiamolo a crescere, collaborazione, supporto, come sempre, no? È bello vedere un giovane che insegue i suoi sogni, quindi ragazzi, aiutiamoci a vicenda. Sì. Seguitelo su Instagram, su Facebook, Spotify, dappertutto, YouTube.
aiutiamolo ad andare più avanti. Sì. Comunque io ti ringrazio per essere stato qua, Grazie a te, davvero tanta grazie per il roba, tuo tempo. continua così. Ragazzi, io sono Tony, grazie a tutti e ciao.